Oh! Ma scioppalo! Cosa stai facendo? Te lo faccio! Fermi tutti qua, eh! Doccia meteorica! Ho il superpotere della... Non sto iniziando, tranquilli. Ok. O forse sì. Benvenuti su Roblox, modalità dove dobbiamo scegliere il nostro potere elementale e costruirci un tycoon. Queste sono tutte le possibilità che abbiamo e mi indrifano tutti, mi indrifano. Ma quello che mi indrifa di più è quello nuovo, la lava. E ho scelto proprio questa. Caliente! Poi è rossa. Caliente! Otto! E a me vede cose rosse e arancioni, mi ingrifano, ho capito? Bellissime. Vedo che voi avete scelto pure, allora fatemi vedere. Alex ha scelto il potere... Ma che schigliaccio! Schigli! Ma è peggio di così, solo l'acqua potevi scegliere. Aquaman! Non c'era l'acqua! E tu ci col fuoco! L'acqua è fuoco! Ma siete troppo vicini, voi non mi piace! Super bro! E tu, Anna, il cristallo! Tipo l'ossidiana! Certamente, sono molto chic! Tu vieni fuori da noi, dalla lava, bellissima! Oh, what? Ok, va bene! Quando io mi metto lì contro l'albero e faccio una bella cacata, vieni fuori tu, Anna, il cristallo! Che è questo? Meraviglioso, meraviglioso. Adesso però, ragazzi, è arrivato il momento di darsi da fare. Aspettate che togliamo la musichetta, che c'era una musichetta molto fastidiosa nel mio record. Adesso è il momento di fare soldi con i nostri poteri, sì! Allora, io ho un altro potere elementare! Quello delle chiappone gratte! Ma cosa? E taglio le scoregge acide! Che schifo! Ma va fuori! Fuori! Ma come è fuori? No, non lo vuoi vedere! Fuori! Coreggge acida! Che schifo! Che schifo! Che schifo! Cicco, ragazzi, mi ha detto che c'è una stanza dove io posso cambiare i poteri e posso provarli tutti! Quelli che ci sono nella modalità! Ah, tantissimo! E la compremo! Devi stare zitto, se sto parlando io! Devi stare zitto! Hai capito? Devi stare zitto! Devi stare zitto! Scusa! Con quella madre sporca e nuda! Eh! No! Sempre nuda! La madre di Cicco dice che è allergica ai vestiti! Ho capito io a cos'è allergica! No! Ma cos'è allergica? No, ragazzi, ma dovete andare anche voi, perché io voglio vedere le vostre armi! Oh! No, vado subito! Eh! Cioè, guarda qua! Ma tu so qua vicino a te io! La katana di lava! Ma che figato! Alex, vieni qua! E cosa avremo? La voglio provare sopra il mio corpo! Voglio provare io sopra il tuo corpo! Eh, sì! Sotto! Mi brucia tutto! Mi brucia tutto! Alla mia, sozzo! Vatti a prendere un'arma e facciamo un duello! No, Lion, tu non hai idea di cosa ho io! Fai vedere! La mannaia di cristallo! Oh, madonna! Ma io! Oh, oh, oh! Ehi, ehi! Ma tu cos'era? No, ci abbiamo i dash! Ma è bellissimo! Va bene, allora, iniziamo! Tiriamo su un po' di muri! Eh? Anche se i miei sono molto arancioni, eh! Potrebbero dare fastidio un pochino, ma non ce ne frega! Prevare i muri, fratello! Per il duello supremo, sì! Su, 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 stai zitto! Devi stare zitto! Hai capito? Devi stare zitto! Sempre, sempre! Zitto devi stare! Oh, che cos'è questa doccia meteorica? Io ho un potere da scioppare! Oh! Ma scioppano! Cosa stai facendo? Lo faccio subito! Lo faccio immediatamente! Presa! Che c'è? La posso usare? Vado su casa di Cico? Dov'è casa mia? No! No! Ok, fermi tutti qua, eh! Doccia meteorica! No! No! Ma scherzi! No! Mi stasso andando a casa! Ma è fichissima! Ah! Ma è caduta in testa anche a me! Che bella! È bellissima! Ti vuoi sciolta! Oh! Ce l'ho anch'io l'abilità! Aspettate che la devo fermare manualmente! Fermata! Ma ci sta spaukillata! C'è tutta l'ora! Ahia! Vado! Ecco! E' fermato! Ho fermato! Non fate il vostro per ora! Casomai dopo vengo a vedere e potremo fare anche il vostro! Ma non puoi fare un duello adesso? Sì! Aspetta, eh! Allora! Mi vado a vedere però di sciopparmi anche l'abilità! La palla di lava! Lava balls! Lava balls! Ottimo! E poi anche l'altra abilità! I cazzotti di lava! Che bello! Wow! Poi upgrade un po' la mia fabbrica per avere più guadagno per potervi ultimare prima possibile! Pecchissimo lion! Ma come siete entrati che c'è il laser? Da sopra ne hai messo il tetto, sì! Ah, scaltri! Allora chi è che vuole sfidarmi? Ah, Cico! Io! Cico! Che armai tu però? C'ho le mani infuocate! Guarda qui! L'ho di ricerca e la spadona, sì! Bella! Bella spadona! Oh, poi siete proprio uguali comunque! Attenzione, Cico, però vieni qua! Ah! La palla di lava! Oh! Cos'hai fatto? Adesso ti faccio infame! I cazzotti di lava! Chi è più forte? Oh, c'è un boss! C'è un boss! Aiuto lion! Allora prima il boss facciamo e poi a te, va bene! Ecco, mi sono morto! Ah, c'è un... Ah, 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 ah! Mi ha one-tappato il boss! È fortissima! Mi fa arrabbiare! Oh! Oh lion, è immortale! Lion! È molto forte! È molto forte! Ma noi siamo più forti! No! Mi butto nel mezzo! Aiuto, aiuto! E mi sono morto di nuovo! Aiuto, aiuto nel fratello! Non ti preoccupare! È popo forte! Guardate un cubo di ghiaccia! Vado di nuovo! Non ho paura! Anna! Portala qua! Ah, io che dolore! È fortissimo! È passi morto fratello, voci! Vai, vai! Ma te l'ho fatto tutto io, ragazzi! Fate schifo! Ma siete tutto io che ho fatto tutto io? Tua! Oh yeah! Hai danari! Bravissimi! Grandissimo, sì! Tutti! Oh! Ma posso? Posso? Uno, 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 uno! Grazie! Uno anche tu, Anna! No, ho già presi! Più prendi nel più possibile! No, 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 no! No, no, che non puoi! No! Non farmi male! Tu, Alex, nulla puoi prendere! Io ne ho preso neanche uno! Bravo! Bravo! Con le tue chiappe da imbecille! Ma perché c'è scritto che Alex now si è il re della collina? Cos'hai fatto? Niente, sto passando da quel cerchio in mezzo! E perché l'hai fatto? No, che te fa... Ah! Che dolore! Tutti! Perché il dolore? Chiedi perdono! Dittene due! Scusa! Alex! Chiedi perdono di nuovo! Alex, chiedi perdono! No, ma ancora a te stesso chiedi perdono! No, Alex, che le perdono! Per essere nato, Alex, scusami per essere così! Mi rendo conto che è colpa mia, eh, parzialmente! Oh, ma voi non avete abilità belle da vedere? Ce le ho di nuovo, fratello! Sì, ce le ho, ce le ho, ce le ho! Ti prego, ti prego, ti prego! Aspetta un attimo, Anna! Allora, insieme? Era bella! Facciamo insieme? Eh? Io e te? Con il mercato, con Anna, con Anna, stupido idiota! No, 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 non ci piace, no! Che tu madre è talmente p*****a! No! No, me devi far parlare! Mamma mia! Che nel carrello non mette i 50 centesimi! Mette un p*****a! No! Ma perché ce l'ho? Beh, perché? Cosa pensi che passa le sue serate da sola? Signora Previdente! Eh? Passa le serate da sola, secondo te? Non le passa? Senta con me, con me! Con te! Ma con te non ci starei anche il mio indispensabile! È schifo! Che è schifo! Non mi guarda neanche! Ragazzi, basta! Mi compro tutti i poteri, voglio, voglio estasiarmi! Sì! Ma così! Ma cosa l'era di Dio? Oh, ce ne ha tutti adesso! No! Non mi avvicina! Ma cosa tocchi? No! Ma cosa tocchi? Volevo rubarti fuori! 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 Vado fuori! Bravo! Benissimo! Eh? Non farei mai più, eh? Mai più! Non entro neanche più! Maledetto fettente! Non sei! Ma non hai uno sui poteri adesso? Aspetta che io ho l'animale elementale prima! Aspetta! Cos'è? Che è bello! È un pugno di fuoco lavico! È un pugno in... Oh! In un occhio! Oh! Ma mi posso migliorare! No, vabbè! No, no, no! Mio Dio! Ma stai scherciando! Ma sei un figone! Ma sei un bello! Ma chi è questo signore? Oh! Quello sei tu più figo, fratello! No, no, aspetta! Io ero figo già prima! Me lo ricordo come ero! È verissimo! È vero, eh! Allora, aspetta però che voglio prendere più soldi! Ho bisogno di più soldi! E mi sta tentando questo denaro illimitato che ho visto che si può avere, eh! Cosa è? Sono 500 Robux! Conviene! No, aspetta! Quello da 500 Robux è un denaro infinito temporaneo! Quanto durerà? Ah! 5 minuti! Ah, fino al Rebert! Fino al Rebert è tanto, eh! È buono! Tanto a te non ti piacciono i Rebert? Io non li faccio mai, Rebert! E compriamoci lì questi 500 Robux di soldi infiniti! Dai, cosa ne dite? Ma sì! Ma sì! Sì, ma è tutto arancione qui dentro! Che palla! Ma è molto bello! E tu brilli proprio di luce propria! Allora, mi prendo le mie abilità e me ne esco subito! Così! Vieni da me! Vieni da me! Fammi vedere l'ho testito! Mamma mia, ragazzi! Che abilità incredibili che ho preso! Ma dai, alle nostre non le vuoi vedere? Sì, sì! Adesso me le fate vedere, eh! Mamma mia, io sono così forte! Fai aprire la porta! Sì! Venite, venite! Oh mio Dio! Guardami, Cicco, quanto sono figo! Ma io ti conosco! Allora, chi sono, chi sono? Sei il più figo di One Piece! Davvero? Niente di un po' di meno! Sì, certo! Sei figo! Hai visto cosa ho fatto? Questa era la mia corsa! E tu sei diventato una palla di lava! E tu sei una palla di m***a! Perché lo sapevo? Perché? Eh, sei contento del tuo status? Sì, che bello! È bello! Aspetta che ora faccio la sentirella del vulcano! Oh, che dolore! Ti prego, cazzo! Quanto sei lontano! Ho visto un vulcano che spuntava dritto dritto dentro le chiappe enormi di qualcuno, eh! Ma dov'è possibile? Fa male! Le chiappe! Fa malissimo! Prossima! Picchi di magma! Ferma, Anna, però! No, ti prego! Ah, il picchi! Che dolore! Il picco! È l'abilità mia finale! Il Nibiru! Che non so cos'è il Nibiru! Però! Attenzione! Perché prima di vedere il Nibiru, vi dico che cosa dovete guardare! Orda! Eh, che cos'è Orda? È importante! Sì, perché è il mio nuovo gioco di carte! 196 carte tutte da collezionare, tra cui rare, super rare, iper rare, eh! Lo trovate anche su Amazon, basta cercare Orda, gioco di carte di Lion e vi esce tutto quanto! Quello che tengo in mano io è il box di bustine, dove dentro ci sono 20 bustine di queste, che voi potete spacchettare in cerca delle vostre carte preferite! Bellissime! Altrimenti potete anche avere il doppio mazzo per giocare da subito! Potete cercare un po' quello che vi pare, ci sono anche i pacchetti sfusi! L'importante è che non vi perdete di partecipare alla ricerca delle carte iper rare! Mi raccomando, siate con noi! Adesso però è arrivato il momento di Nibirarvi un pochino, pronti? Vai! Sì, sì, no, no, no! Nibiru! È la madonna! Nibiru! È la madonna! Non ce l'ho tutti, tutto è sempre volto! Che Nibiru, è stato bellissimo! Mamma mia, vi ho proprio Nibirato! Ma come il cazzo, mamma mia! Mamma mia! Ma che Nibiru era! Mamma mia, mamma mia! Oh, e perché sei entrato? Esci! Perché! Lion! Eh! Occa a me! Sì, fai vedere le tue abilità pazze! So, anche il pettino e anche il vestito! Sì! Ma glielo metto! Sì, scendi però! Aspetta, mi sto trasformando! Oh, e voi il vestito non ce l'avete? Siamo i nudi! Sì! Eccomi qua! Che miserabili! Bello! Bello! Che è? Non lo so! Certo, tua madre! Vai, vai! Vai a fare il tuo e spendi! Spento di brutto! E ti faccio vedere le mie tue abilità perché non sono due però! No, Alex, quanto sei stupido, mamma mia! Questa è lo che a me però! Non guardare! Mamma mia, ma perché hai parlato brutto idiota? Si mette in mezzo! Non lo so, dai! Io mi sentivo in mezzo! Faccio schifo! Dio mio, se fai schifo! Sei la peggior persona sulla faccia della terra! Prego, Anna! Fammi vedere! Zitto! Zitto! Ancora parla! Zitto! Posso andarlo a pestare? Oh! Prego, Annina! Questa è la miniera di cristallo! Ecco qua! Che bella! E poi questo si chiama crash energetico! Ecco qua! Che bello! Che crash energetica, Anna! Oh, aspetta che è arrivato il figlio della schifosa! Ma guarda che come gli lumi che ho! Sono bellissimo! No, dai, io che stai messo in giro! No! Il Nibiru! L'ho visto da lontano! Oh, ma a me resisti, eh, ormai! Oh, ma di brutto! Eh, eh, crepa, imbecille! Sottomettiti, sciogliti sotto il potere della lama! Ti sottometto! Cico, e tu? Ho preso il vestito, fratello! Sei pronta a vedermi tutto? È certo, è certo! Figo! Guardami qui in fondo! Eh, vieni, imbecille! Sto arrivando! Eccomi qui! Oh, guarda che sei! Non è un scemo, eh! Tonto! Che bello che sono! Tonto! Non ho più il sedere unicorno! Sei proprio tonto! Sono il tuo tonto! Tonti, pensare proprio! Sì! Io non ne ho bisogno di un altro tonto! Fidati che ne ho abbastanza di tonti! Ehi, ce l'hai però! È una collezione, Lion! Sono proprio pieno di tonti, guarda! C'ho una quantità di tonti! Ma non l'hai detto che sono bello! Ah, sei un idiota, sei! No, dai! Te ne devi proprio andare, te ne devi! Perché non te ne vai? Perché sono sempre il tuo tonto! Che razze, Lion! Poi lancia i razzi! Civo, sei espulso, vattene! Vattene, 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 vattene! Ciao! Che schifo, Dio mio! Che schifo! Ah, che dolore! Scusate, ho comprato delle torrette! Ci hai ucciso tutti! Sì, crepa! Non me ne frega nulla, bro! C'è così! Ah, qua c'ho delle pozioni di velocità! Abbiamo raggiunto un po', secondo me, il limite del potere della lava! Infatti ora stiamo trovando robe che sono un po' inutili Ma adesso aspettate perché tra poco cambiamo potere Ma ho preso il missile che sarebbe la mia arma finale E ora la scaglierò e posso decidere dove Eh, ragazzi, mettetevi davanti a casa mia Ok, ci stiamo già! Subito! Ti prego, sto di noi! Sì, bravi, proprio lì dove sta Alex, ottima performance Ecco qua! Ok, lanciato! Ah, ma quanto è grande ragione! Io non lo vedo! Ma erano tutte! Oh, ecco! Ah, che dolore! Era potente! Ottimo! Adesso però si cambia potere Perché mi sono stancato di questo Bello il potere della lava, sì Ma si può vedere di meglio Quale c'è gli? Dai zitta Eh? Cattiva, stupida anche tu È un'altra tonta, sì Perché? Come fai, eh? Tutta tonta Ma perché? Che ho fatto? Mamma ragazzi, ma... No, ma è diverso! Cos'hai? Ci sono tutti i poteri Ma non posso mettere la fabbrica Posso prendere però i poteri Di tutti un altro potere Vediamo Allora, per esempio Questo è il potere di tecnologia Li prendo tutti Poi? Che poteri hai? Oh, dormiamo, Alex? Li sto prendendo tutti, eh? Sui poteri Lion dopo ce li fai vedere, vero? Ma che schifo A lui, non facciamo vedere niente Che schifo Stai continuando a fa schifo, eh? No, Lion, te lo giuro Non so perché faccio così tanto schifo Gravissimo E la devi adottare Devi riconoscere le tue colpe E sottolettizzarti Vai, lo stuco io, Lion Non te lo vedrai mai più davanti Adesso puoi provare il tempo delissimo di me Così mi ammazzi Quanto fai schifo? Lo so, Lion Faccio veramente Lo stai diventando Ma io non ho pa Oh, è quella? Ma che spada lunghissima Longilinea Che possiedi tu Ma ha detto una parolaccia No A chi? Lui A chi ho sentito? È verità Cos'hai detto su tua madre? Che mi buttava mia madre Non sottrarti, non sottrarti Non mi sottrago Oh no Non mi sottrago Nel nuovo gigante Tranquilli Con le abilità della tecnologia Non ha nessuna speranza Ma stai zitto, Aquaman Sparisci, vai Stupido idiota Va bene Ma quanto sei tecnologico Guarda qui Posso anche fare una torretta Del fulmine Ma sei in Steve Jobs Incredibile Ah mio Dio Che meraviglia E ora sono diventato una palla E poi ho il Tesseract Che cos'è? Ma pure Si Mamma mia E infine il taglia hiper Mamma mia Mamma mia Ma sei forti Ma quanto è taglia hiper Anna si è addormentata lei adesso Non è vero Perché ti ho detto Tu hai parlato con una mosceria Guarda che io non te lo dico nemmeno Porca Mamma mia Mamma mia Mamma mia Una mosceria Anna Ma mi dispiace Ma non ho parole Una mosceria assurda Correre energetica Ma voi non potete entrare nella mia zona di potere Ma ci ho le corrette Ah Guarda dentro Ah che colore Aspetta fuori Va bene Mi dispiace Allora vado a prendere un altro potere Io nella speranza che arrivi un altro mostro E ve lo faccio scegliere a voi Allora c'è il potere del diavolo Del veleno Del tempo Della gravità Diavolo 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 Del buio Del osso Del osso Cosa vuol dire il potere dell'osso Dell'osso Oppure c'è il potere bellissimo dello spazio Voglio provare questo Oh bello quello Potere dello spazio profondo Ok Oh facci vedere il potere dello spazio Stai zitto Stai zitto Sei uno stupido Non ti perdonerò mai Mai Dai lion perdonami Sei un idiota Sei un imbecille Aquaman Stupido Lascia di ghiaccio Non sono Aquaman Stai zitto Aquaman ghiaccia Stupido Ghiaccio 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 Ah Uh Stifo questo Ah Oh Ma è fritto Lion È un Blaster Ma è una pistola L'aservo Ah Favolino Altissime Questo è buono Vi cava dalle balle Quando siete in mezzo Non ve ne andate Vi posso cavare dalle palle E questo invece Spacca l'una Vediamo un po' Bellissimo Spaccata la luna Bella cacata Cintura di asteroidi Oh Ma è lo Fa malissimo Fa malissimo Ma andammo che male Ma Potere di lava Era più forte Anche quello di prima Del Del Della tecnologia Era migliore Però eh Vediamo questa qua Ma quanto sei swag È la madonna Oh Ma ero meteorite Bello Perché ti sottrai Cos'è questa tentazione Di sottrarti Non voglio morire Perché voglio stare vicino Non ti devi muovere Ti sto appiccicato con la secca Eh Ecco guarda Che c'è l'unfo adesso Ti entrano nelle chiappe Ah Ma ti spara E infine Guardate cosa cazzo Questo Ah Sono io Oh mio Dio Ma è bellissimo Il pazzo Non vedo nulla Sparami tutto Ah Ecco qua Guarda lì Di dolciallone Ecco È finito Bellissimo È finito No Ma che figata La fine Ma scusa Ma io vorrei cambiare La mia fabbrica Perché altrimenti Non posso lanciare La magia Del mio tipo Magari devi finirla tutta Per cambiarla Anna Apri immediatamente La porta Certamente Bruta pazza Apri Eh Come sia Così Fatto Bene Voi no No Ci siamo noi Lo siamo invitati Allora io qui vedo ancora doccia meteorica Ma anche tu Certo Che scammata Io speravo che ognuno Avesse la sua abilità Presci No Mi ha fatto cadere No Tei laser Va a fa Il bagno L'ho sentito Eh Lo so Eh lo so Prendo un altro potere ragazzi D'accordo Un altro potere più bello Vediamo Il diavolo Il diavolazzo Ti prego la io No ma il diavolo Sarà uguale agli altri Perché sarà tutto di fuoco Non è vero Può essere che è più ficoso Proviamo Va bene Dai Il tuono Il tuono Cancello tutti gli incantesimi Abbiamo detto il diavolo Anna Stai buona Il diavolo Il diavolo Ecco qua Ah che schifo il mare Mamma mia che diavolo Che diavolo Eccolo Allora l'arma del diavolo E questa spadona bella lunga Vedete È bellissimo Bellissima È chilometrica Aiaia È fuoco Ma ti sei spostato di nuovo No Lui si No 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 Non ti devi sottrarre Ok Sì uomo O donna Sì Sono uomo È donna Sì Vai Cos'è sto potere Fai a puzza Una sburrata Schifosetta Ma Buona questa Ma questo era buono Di brutto Proviamo un atto su di me Mi giro Ha un tentacolo insinuante Ma che schifo Si è insinuato tutto però Una sfera demoniaca Ma bellissima Ma sei schifissimo E poi abbiamo E dove è sempre questo Sto potendo Oh mio dio E per ultimo ragazzi Questa onda No mi spinge via Vedi tu usi la pece Eh La fece Fece La pece Anna Con la P Con la P Con la P Anna Fece La fece Di nuovo Di nuovo l'hai detto Anna Che vorresti dire Che uso la fece Non ho capito Pece Ancora Eh vabbè Ma se puoi vogliare oggi Ma sei una caffona Vergognosa Anninas Anna l'assassina Sei diventata Terribile Perfida Ma non ti vergogni Di dire le parolacce Sì le parolacce Bruta pazza Adesso Ti scancello Dalle carte di orda Perché non ti ci possiamo lasciare Che spazio è la cosa adesso No Dai zitto Tua madre Quella min***a Anna Sì Acuccia E Alex Acuccia Acuccio Acuccio Bruto pisciatore Schifoso Che non sei altro Guarda un po' che martello Sei la maghetta della luce Quello di Sailor Moon Che schifo Questo dovrebbe essere il tempo Però non è che Oh È diventata una porta È diventata una porta Perfetto Ti puoi spostare Da un punto all'altro Ma è fighissimo Che meraviglia Wow È un po' Vedi il tempo fa male Oh Siamo più lenti Siamo più lenti E prendiamo un po' Oh che male Sarà buona Sarà buona È il signor tempo Però mi spiace Perché io non posso diventare La skin Di poteri Che sto prendendo Questa è una fregatura È molto più bella In quel modo Anna hai rotto il capo Mamma mia È bello Anna Vieni qua Vieni qua Arrivo Eccomi qua Mastro tempo Ah Beccati questo Spatapà Non ha fatto nulla Una cagata No hai bloccato tutti Fratelli Oh magari spiocchi qualcosa sopra Stai zitto Stai zitto Ci fai schifo a tutti Ci fai Spalucchiamo il tasto Per bannare Alex Senti Quello mi piacerebbe Questo vi uccide Mi sa Eeeh Vabbè Eh Provano un po' Cico sta fermo Aiuto Bellottissimo Sì Vabbè Animali pazzi Farà schifo Poi c'è le alberi Nelle chiappe Degli altri Magari Ho già visto una cosa che ha E mi ha fatto un po' schifo Mamma mia Una spada albero di Natale Ma che è la natura Che bello Ecco Oh è un albero Che bello È proprio un albero di Natale Ma mettili lì Negli altri Che bello Poi posso fare questo Poi posso fare questo Bello Erano i semi Poi ho la benedizione Che mi curo Poi ho le spore nucleari Oh fortità Vabbè Ma scassa di brutto Poi ho la raffica di Pino Silvestre Vai pinami E vabbè Mamma mia E infine L'ira della natura Oh Un albero enorme Che cagata Che faccio le palle Vabbè Vabbè Diciamo che natura Non era proprio il meglio di tutti Però ci stava Noi accettiamo tutto Siamo di bocca buona Come la mamma di Alex Quindi va bene così Vi ricordo ancora Di andare a cercare Orda Su Amazon Mi raccomando Prendetevi i pacchetti Perché spacchettarlo È un godimento Vedrete Vedrete E per oggi ci salutiamo Lion out Ciao